Il paese che vai, uva che trovi oggi, vino che troverai domani. Keres fa un vino dal corpo sostanzioso, dal sapore lustro come gli sguardi di queste vendemiatrici. Si pigia come ai tempi di Noè, l'arte del vino è nata subito perfetta al pari di quella del tavolo. Festa della pigiatura fino a sera, quando carri sfarzosi accompagnano il mosto nelle cantine dove fermenterà. Le prime nacchere spremono acini sgranati di suono, poi la secca granuola si infoltisce come un generoso riversarsi di gocciole nel bicchiere. Infonde nel sangue una frenesia trillante, un ardore da capriccio spagnolo. Reggono bene queste gambe finché si festeggia il mosto, vorremmo rivederle altrettanto disinvolte quando si spilerà il vino.